del matrimonio. E tu, Lucina, dea del parto, e tu, Minerva, che insegnasti a Tifi a governare la prima nave, futura domatrice delle onde, e tu, Nettuno, spietato signore degli abissi, e tu, Sole, che assegni al mondo la luce del giorno, tu, Ecate triforme, che offri il tuo migliore complice ai riti segreti. E voi, dei sui quali Giasone mi giurò fedeltà, voi che ora è più giusto sia Medea ad invocare, caos della notte eterna, regni avversi al cielo, ombre empie, e tu, sovrano dell'oscuro regno, e tu, signora, rapita da un amante più fedele, voi io invoco con funesta voce. Ora, ispiratemi, vendicatrici del male, con le chiome fitte di orridi serpenti, e una fiaccola nera fra le mani insanguinate, statemi accanto come il giorno delle mie orrende nozze, e date morte alla nuova sposa, e morte date al suocero e alla stirpe regale. E allo sposo cosa posso augurare di peggio? La vita, continui pure a vivere, vaghi per città sconosciute, bisognoso, esule, odiato, pavido, senza fissa dimora. Rimpianga allora me, bussi a porte straniere, ospite già noto. Ma cos'altro potrei augurargli di peggio? Figli simili al padre, simili alla madre, partorita, già partorita, e la vendetta io ho generato. Non mi scaglierò contro i nemici, tollerò alle mani le fiaccole e la luce al cielo. Il sole, mio progenitore, osserva tutto questo e si lascia ammirare. Come può, seduto sul suo carro, continuare a volare nel puro spazio del cielo? Perché non torna a Oriente ad imbrunire il giorno? Lasciami andare per il cielo sul tuo carro. Dammi le redini, padre. Fammi condurre i cavalli infuocati con le briglie ardenti. Corinto, arsa dalle fiamme, ricongiunga i due mari che ora separano la sua doppia spiaggia. Resta solo questo, che sia io a portare al talamo la fiaccola nuziale, e dopo le preghiere immoli io stessa le vittime sugli altari consacrati. Cerca attraverso le viscere una via per la vendetta. Se sei vivo, cuore,
se ti resta un po' della tua forza antica. Via, via, paure di donna, anima, fatti dentro selvaggia, come il Caucaso. Tutto lo scempio che vide il punto e che vide i fasi sconvolgerà Corinto. Feroci, orrendi, scellerati mali da far tremare il cielo e la terra agitano la mia mente. Ferite e stragi e tanti funerali, quanti furono le membra di mio fratello. Ma ho ricordato cose troppo lievi, le feci da vergine. Prorompa adesso un rancore più maturo, delitti più grandi si addicano a chi ha già partorito. Preparati all'ira e apprestati all'eccidio con tutto il tuo furore. Si dirà del tuo ripudio come ora raccontano delle tue nozze. Ma come potrai allora lasciare lo sposo, proprio come lo hai seguito? Rompi ogni indugio. La casa che fu mia con un delitto ora deve essere lasciata. Troppo osò quel folle che sfidò per primo i perfidi flutti con una nave tanto fragile e guardando sfumare alle spalle la terra affidò la sua vita ai venti incostanti e solcando le acque con incerta rotta poté contare su quell'esile legno troppo gracile confine, tracciato tra le vie della vita e della morte. I nostri padri vissero un'età di innocenza, senza inganni nascosti. Ognuno se ne stava pigramente sulle proprie coste, invecchiava nella propria terra, ricco di quel poco che aveva. Gli unici beni che conosceva erano quelli della sua patria, ma la nave Tessala ha infranto i patti del mondo giustamente diviso e ha costretto il mare a subire i colpi dei remi, quel mare che adesso ci atterrisce. Qual è stato il prezzo di questo viaggio? Il vello d'oro e Medea, male peggiore del mare, degna ricompensa della prima nave. Ormai il mare si è arreso e si sottomette ad ogni legge. Non è più necessaria l'illustre Argo, forgiata dalle mani di Pallade e guidata da reni sovrani. Qualunque barca lo attraversa, spezzato ogni confine, sorgono città in terre inesplorate, l'ordine è sconvolto, il mondo è una strada, l'indiano si disseta al gelido Aras, beve il persiano nell'Elba e nel Reno, verranno giorni nei secoli futuri, in cui l'oceano romperà le catene, sconfinata apparirà la terra e Teti scoprirà nuovi mondi al di là dell'estrema Tule.
destino, sempre crudele, sorte avversa, egualmente maligna quando infuria e quando risparmia. Quante volte la divinità trova per noi rimedi peggiori dei mali. Se avessi voluto prestare fede ai meriti di mia moglie, avrei dovuto offrire il capo alla morte. Se non volevo morire, altro non restava che rinnegare la mia fedeltà. Non fu il timore a piegarmi, ma l'amore di padre, perché i figli avrebbero seguito la mia stessa sorte. Ti invoco, se esisti, Santa Giustizia, e ti chiamo a testimone. Sono i figli che hanno vinto il padre. Anche lei, benché selvaggia e indomita nel cuore, si preoccuperebbe più dei figli che del marito. Ho deciso, mi accosterò con preghiere a quella furiosa, ma eccola, al solo vedermi trasale, delira, trasuda odio, tutto sul suo volto è tormento. Io dovrei andarmene. Se fossi fuggita prima, ora sarebbe il momento di ritornare. Assisto a nuove nozze. Ma tu esiti, cuore. Segui un impulso fortunato. Non vedi quanto è piccola questa parte di vendetta di cui godi? L'ami ancora? Folle! Se ti basta Giasone senza moglie, cerca per lui un castigo mai veduto prima. Mettiti alla prova. Ogni legge sacra crolli. Rimosso ogni ritegno. È lieve la vendetta se le mani restano pure. Lasciati andare all'ira, incitati se vacilli, e dal profondo del tuo cuore sgorghi l'impeto antico. Tutto quel che hai compiuto finora sia considerato una carezza. Dunque agisci e capiranno quanto piccoli e ordinari furono i crimini commessi per altri. Allora il mio furore era agli esordi. Che cosa potevano osare di grande mani ancora inesperte? Cosa poteva il furore di una ragazza? Ora sono Medea. Il mio io è maturato nel male. Mi ha restituito il regno
resa la verginità che mi era stata rapita. Oh, dei, finalmente propizi, giorno di festa, giorno di matrimonio. Su, un delitto è compiuto, la vendetta non ancora. Agisci finché fremono ancora le mani, ma esiti, cuore, puoi farlo e vacilli. Già l'ira si spegne, mi pento di quello che ho fatto, mi vergogno, ma che cosa ho fatto? Infelice, infelice, anche se mi pento, l'ho fatto. Ma ecco, un grande piacere mi invade, che non aspettavo, cresce dentro di me, mi mancava solo una cosa, quello spettatore. Tutto quel che ho fatto finora non è nulla. Qualunque delitto compiuto è vano se lui non lo guarda. Eccola! Guardate! Sul bordo del tetto, presto del fuoco, e la divorino le fiamme da lei stessa appiccate. Prepara il rogo, Giasone, e innalza il tumulo per i tuoi figli. Tua moglie e tuo suocero hanno già avuto gli onori che aspettano ai morti. Li ho sepolti io. Questo figlio ha subito il suo destino. E quest'altro, mentre tu guardi, farà la stessa fine. Senti come lenta si consuma la vendetta. Godi, mio dolore, questo è il mio giorno, così mi riapproprio del tempo che mi è stato concesso. Barbara, uccidi me piuttosto. Dovrei forse avere pietà. La vendetta è compiuta. Non ho più niente da offrirti, dolore. Oh, Giasone ingrato, alza i tuoi occhi gonfi. La riconosci ora, la tua sposa? Questo è il mio modo di fuggire. Si apre una strada nel cielo. Due serpenti dal collo squamoso si piegano mansueti al gioco. Riprendi i tuoi figli, padre. Io vado nell'aria, in questo carro alato. Va per gli alti spazi del cielo ad attestare che dove tu passi non ci sono dei.